... Così tante facce inquietanti! Oh, guarda! Qualcuno ha lasciato una videocamera! Wow! C'è ancora una ripresa dentro! Ma... è rizzante? I pazzolatori sono sempre così strambi! Che dici? Dovremmo fare un film? Per il nostro film avremmo visto un pazzolatore, giusto? Sto tipo lo possiamo usare, ma perché sta storinando la candela in quel modo? Dovremmo chiedere a lui! Guarda, anche loro stanno girando! Proviamo... proviamo così! ... Sexy shadow walks At home With you You say You have no control At all On you The world Is an anti-place Alone With you Antibodies, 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 Antibodies Antibodies, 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 Antibodies Alone Sex and shadow says The words We prove These words Have been such a waste My wishes Show through So I Will forget your face Each time We're through Antibodies, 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 Antibodies Antibodies, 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 Antibodies Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.